Tu rimasta e ne dovessi vincere 10 su 10 E ne dovessi vincere 10 su 10 ZITTO Stanno entrando da qualche parte qua Sì, va, obiettivo Anche da pieno terra entro Da atrio Maremma, maiala, mi ha preso dietro il muro, mi ha preso Spesso, spesso C'è qualcuno, c'è qualcuno a cannone Dietro lì te l'essimo, l'essimo c'è andrà Sono scesi qua Anche una mano dentro Mi è barso davanti agli occhi, mi sto spaventando No ragazzo, è Ivana con Tutti senza vita Tutti senza vita sono Non pica, non pica Eh no Ok, ce l'hai dietro il cavallino C'è bel piazza più Ce l'hai legion Sì Arriva No, no, no Oddio sei un matto Oddio sei un matto Ha un HP quello C'hai anche il legion Belli, stai tranquillo Te lo stiamo aspettando E non mi riesce o ne muore Allora, se ti entrano da sinistra Oh, l'ho visto Ragazzi Eravamo tanto due dentro Un altro deve stare dentro Sì, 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 sì Sono entrati, eh Ragazzi, sono entrati dentro la bomba Bonna come sparo di merda Monta, pure destra Pure destra A me l'ho ucciso Monta Asperaga Stanno in tre ragazzi In corridoio Tutti e tre qui Uno è entrato Ok Camera vai Fai un giro vai Tu risaliamo Tu rispetta che gli fai il giro Pusciatelo insieme Pusciatelo insieme No, no Tengo qua io Ah, è stato così vai Ditemi solo se entra in bomba Turi, se no non ti affacciare C'ho la telecamera Te dico quando hai affacciato Dai, vai Oh my god Oh my god Yes Uno pari Palla al centro Turi, vai Vado io Non è vero No, per se è di vita Oh, hey Si stanno sbavando Ho fatto un casino Che alla metà basta Oh, raga Comunque questi Sono tutti Molleggiati Stavo sparando Perché ha preso Tipo con un mezzo caricatore Mi ha tirato Te l'ho detto Che bello che è tutta la vita Eh, ormai Quando me l'hai detto Dove Ha velenato col Guta Non ho pensi Immortale Mi sono stati vinti Eh, dietro A sinistra c'è Pasca da pagna L'ho preso C'è un altro C'è un altro Ma Madonna Se mi muovo Come un ballerino Non è vero C'è un altro C'è un altro C'è un altro Cazzo c'è Ma che c'è In trovo Ma che c'è In trovo In trovo Il fu Guarda Guarda Bagno A destra Sitto Guarda lì Guarda bagno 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 Non è vero Qua in bagno In bagno In bagno A destra Sì La cervicale Sì La cervicale Non è che non capisci Di bagno Ho avuto un blocco Non c'era il bagno Raga ma guarda Ferimento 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 1 Dai buono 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 Eccoli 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 Da scale Ma la mia Clamer Raga Uccidelo Uccidelo C'erai qua Entra Oh Sto plantando Copritemi Arriva No io non capisco Il copritemi Uno contro uno Bel 6 Non è vero Raga Non è vero Questa cosa Non è vero Io non ho capito Come stiamo Perdendo i round Ecco Presa Si calmissimi Ok un frost qua No ma qua non ce ne sono Non so sicuro C'è Che avanti si ma Presa frost Bella No è su scale Non è un obiettivo Ok Sei riuscito a entrare Aspetta Io non so dove è l'obiettivo Vai ti copre Ti copre cosa Sono lion Lion Dietro di te lion No Hai trovato una bomba Eccola Fermate io a destra Che è partita Sono entrati qua Asce Ferito uno Quello che ho messo a terra Io l'avete fatto voi Sono due Sono due Non ti affaccia Marco Sono due C'è il bacco Ferito un altro IQ Non è vero C'è anche il lion No raga il diffuser da me È in biliardo Lion c'ha Mezza attacca c'ha Perfetto Oh mi raccomando È compatti Come le pe di Rocco Dopo che Compatti Bravo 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 l'iraccheno Che se ne va No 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 Via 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 Alibi Poverina Sono difensore di Mato Bella No me lo facevo io Me lo facevo io Oh my god Oh Oh Sciocchino Sciocchino Secondo me Placido uno Placido due Un po' meno di 50 di litro Ci pensa il turi Ci pensa Imana T'ho fatto le sopracciglia T'ho fatto Madonna mia Se questa se l'è sentita Bella Pulita questa Braulta te Preso uno Ferito I vigili Non ho i dati Dove s'era Visi l'ho ferito Preso uno Encavò Ha tirato il drone Di Twitch Pingato È storto Storto Buona Platino 1 In teoria Sono appena entrato su Instagram E mi sono ritrovato Iannone che Lecca i piedi Della Delellis Sono Alquanto Stupefatto da questa cosa Mi voglio cavare gli occhi E lavarli Con la baracchina Non ho capito bene Questo Questo polto Davvero Oh Ma un colpo Non entra Ho sparato a tutti Non li ho presi una volta A tutti A tutti Ho sparato Marco devi plantare Marco no Devi plantare Marco Ha detto No Al colesterolo Raga Mi chiamiamo Mi ha toccato la spalla Come dire Oh Marco Che cosa hai fatto Io mi sono girato Che cazzo sei Io non ho capito niente Però va bene Cos'è L'inizio di un film porno C'è mio amore Sei live Salute Porcellona Buonasera Ah va bene Ah va bene Ah va bene Va bene Te pensavi di far me Vai via Ma non è vero Non è vero che è nelle docce Divento matto Divento matto Ragazzi doc è nell'angolino Milan ha la tua sinistra Puoi pusharlo Mentre gli sparo io Ecco c'è il pulse qua Aspetta Aspetta che gli tiro le stun Preso Ragazzi No no non posso Non posso C'è il pulse Il doc qua Posso entrare matto Eh non so Dove sei te Ragazzi doc però Non è mortale Dietro Regato Tu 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 Dei matto Puoi entrare Milan a tua destra Milan a tua destra Lanto Non c'è bisogno È immortale Raga Comunque l'ho preso L'ho fatto in testa Ma c'era il vetrino In sto vetrino è di merda Aspettate aspettate Che ne ho uno qua Ma hai detto Mi sta davanti a te Guarda dove le camma va Ok scale Quelle tue Preso Ah tutta la vita È in bomba bene Non è vero Ma no vabbè Dai raga Questo c'ha le previsioni Nostra Damus Bravo Perché ti entrano No Perché avevi sparato Lo fai cagare addosso Lo miri e basta Lanciagli l'arma Entrano sempre qua da bagno Non è vero Oh raga No vabbè Io Ma di su se ce l'ho io A venti di vita Lo scopri con colpa Question Non è vero Ma c'è vero Io voglio sapere Come ha fatto a cecare Muso dentro Il f***o Il torcio Avevi Gliel'hai infilato dentro Guarda Infilato dentro Ditemi dove volete In mira Non ho capito Non ho capito Raul Ah lo vuoi qui Che guardi dell'interno E qua spaccate tutto raga Chi ha il pompa Spacca tutto Ma non me la metto Al contrario Io raga Non ho mai visto Fare questa tecnica Ma si Ma se l'ho inventata Raul Secondo me Me lo metto nel direttano Ragazzi Una mano in garage Ragazzi Una mano in garage Bella sta tattica Non c'è nessuno in garage Grazie il cazzo Dai beh Sei durato Meno di un coniglio Sei durato Apriamo tutto Apriamoci Ma che c'entra? C'è un attaccato Dai beh Una tecnica di merda Ma dai ragazzi Ma c'è l'amoroso di Raul in live La fa lo sburone Apriamo tutto Il mira al contrario Adesso non te la da più Che fa anche bene Raga vogliamo andare a lavanderia? Abbiamo sempre avuto difficoltà No Non so Dai andiamo a lavanderia Loro attaccano Da dietro Quindi Davanti ai bombi Non mi sa che hanno rotto la finestra Sì sì Lì ci possono sempre Blackbird fuori finestra camera Twitch Ah È tremenda Bagno Toucher fatto Magazzino Oh sta salendo uno dalle scali Tu lì Dietro? Davanti a te Dal toro No dal toro Dal toro Ok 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 Mi sa che è salita È Ashe Mi sa che è salita Buona la qua Lo sento Ti dico quando è davanti al toro Sta andando davanti al toro No Sto mirando Fatta fatta Sapete dov'è? Chi è che avete ucciso per l'ultima Con l'imbagno? È finca Fuori da finestra Di bagno Di camera scusate Prima era là Sì sì È qua dietro Fuori Fuori finestra Marco vai nell'altra bomba No È qua raga Buono Oh raga Se vinco son diamante Che pressione che ho Ma i veri campioni Non sentono la pressione Ma è rampinata? No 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 Oh yes baby Oh yes Come vai giù come una peracotta Quando vedo ste cose Ragazzi scale quelle gialle Scale gialle Sta plantando ragazzi Sta plantando Da dove? Ma che ce l'ha? Non lo so Io mi sto batendo la camera Non li vedo Tu rilancia le granate Ma dov'è? Bravo vannone Bravo Milan Dov'è l'ultimo? Dov'è l'ultimo? Ce l'hai lì? Ce l'hai lì? Di sinistra Di sinistra Di sinistra Di sinistra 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 Non ti tocca Bravi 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 delizi oggi Vabbè mamma Spengo Oh tu io devo spegnere Che cosa dici? Giuro che vengo lì E meno la mamma Eccomi un fisso Questo è un e-shot però Casa mia Archivi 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 Di cui era avuto 50 di vita sdraiata Preso Preso adesso la mina questa Sopra botto le via Oh yes Oh yes La tu dice di sinistra Ah si? L'hai visto te? A posto Guarda quella a sinistra E quella che non vedo Dalla gamma Ok c'è entrato nella stanza Davanti a te Ash Davanti a te Nello stanzo ha fatto In davanti Oh yes baby Ragazzi ma è entrata Matte stai qua Matte Per il defuser Arriva da sinistra penso Come fanno a vedermi? Agra da scale Agra da scale Raga tanto è davanti qui Deve plantare Deve plantare Eccola Zitti Davanti a te Davanti a te Questo cosa ne sa che io sono lì? Cosa ne sa che io sono lì? Non è vero No raga No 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 raga Se questa non è testa Io non so dove Dove ho sparato Va bene Dietro Dietro Noo Ma come Ma come fa a prendermi la testa Che c'ho lo scudo C'ho lo scudo Mi ha preso in testa Ma stai scherzando Col gognometro Mi ha sparato Vola No oddio Oh Marco ma io sono dentro Non quello Planta Planta E non ho il disinnesco ragazzi Vai lì a sinistra e planta Vai a plantare lì Devi recuperare lì Puoi plantare lì Non sei in stanza Oh dietro No Guarda dietro Siamo entrati in bomba Sei andato a mettere la bomba Dietro il divanetto L'hai messa comoda Nel divanetto Bandit sta mettendo i bandit Tre sono dentro B Prendilo Matteo Prendilo C'ha il disinnesco Qua bandit lo pingo Lo pingo bandit Dove già hai fatto i buchi Ce n'è uno Gesù Qui lo pingo Ci ha messo all'angolino Oh l'ho messo L'ho fatto col robo Oh no Jäger dove Archivi Archivi Poi c'è Parchivi Parchivi No no L'ho dietro Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Non è vero Non è vero Lancia un'altra flash Ragazzi Mi è questo Ma è 30 di vita ragazzi Dai butti sopra Tenta più di sopra Dov'è Ma perché sono pingato ovunque Oh Calma ti calma Ti metti in un angolo Metto in un angolo Non ci sto qui che vedo niente Stai calmo Adesso arriva un punto da diamante Dai ma comunque A me non me ne vedava niente Io ho preso e ho plantato Che va sta merda We are the champions Non mi ricordo come fa Andiamo Sì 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 E a questo tu ricarriato In abbo Festeggio Con un goccino Del l'iguorizietta Che bello Che bello Che bello Ma tutti quelli che ti hanno insultato Nel video Tu di come secondo Secondo Erano gelosi Ma raga Allora Io faccio dei video Che C'è molta ironia In certe cose Che di Come adesso Sono arrivato diamante Ma secondo voi So di meritare So di non meritare il diamante Chiaro Però A me non me ne frega un po' Sai Uno che guarda i miei video Vedo che arriva un diamante E dico Oh sono un grande Ah Ho detto che è un grande Ma io sono più forte Non sono diamante Se ce la prendono Ma dai Ma beh Secondo me ne frega qualcosa Di oh Poi